Eccoci in onda, ben trovati telespettatori per questo nuovo appuntamento di Buongiorno Dottore. Allora, subito con i numeri che vi consentono di interagire nel corso di questa nostra trasmissione: 011 06 00 774 il numero per le chiamate, 348 80 40 254 per SMS e WhatsApp. Dovreste saperli ormai come il sottoscritto a memoria, insomma, sempre quelli. E allora, dunque, potete con questi numeri parlare e esporre domande alla dottoressa Giorgia Carpegna. Buongiorno. Buongiorno, dottoressa. grazie di avermi con voi ancora oggi. Odontaiatra in Torino, che risponde appunto ai numeri che vedete in sovraimpressione. E allora, nel nostro capitoletto iniziale, dottoressa, parliamo di bruxismo e usura dentale. Sì. Allora, che cos'è il bruxismo? Allora, il bruxismo è un'abitudine viziata che abbiamo oramai, molti di noi, molti pazienti hanno nel quotidiano. Potremmo quasi dire essere un po' la malattia del XXI secolo, che comporta una frizione tra i denti, quindi uno strofinare i denti dell'arcata superiore con quella inferiore, sia per uno stress muscolare oppure per una parafunzione, cioè quindi per un'abitudine non corretta, e questo può comportare il rovinamento e quindi l'usura delle superfici dei denti, che tendono ad assottigliarsi nel tempo, fino proprio a consumarsi in altezza, come vediamo dall'immagine che ci propone la regia, che quindi portando poi a un aumento della sensibilità o della masticazione, proprio perché ovviamente riducendosi la dimensione dei denti può comportare tutta una serie di problematiche anche nella masticazione e poi nelle funzioni corrette, oltre che ovviamente estetiche. Ecco, ero abituato a pensare al bruxismo come prettamente un fenomeno notturno, cioè uno dorme e non se ne accorge, digrigna i denti. In realtà, da quanto, insomma, dalle sue parole, anche durante l'arco della giornata ci sono dei soggetti che, insomma, digrignano i denti. Assolutamente, ci sono persone che, come giustamente diceva, si limitano ad avere questa attività soltanto la notte, e altre persone che invece si ritrovano ad avere o un serramento, quindi una stretta molto forte dei denti superiori con quelli inferiori, o un'attività di bruxismo anche durante il giorno, nei momenti in cui uno è sovrappensiero, o anche nei momenti in cui uno ha maggiore stress, o si ritrova a essere particolarmente in attività che richiedono un'alta concentrazione, perché ovviamente lo stress muscolare, la contrazione muscolare funge un po' da scarica nei momenti di alta attività o concentrazione. Pensiamo per esempio agli sportivi durante l'attività, se pensiamo che i vari calciatori o i boxer sono tenuti a portare dei paradenti, anche tolto ovviamente per evitare quelli che sono i traumi, ma anche per ridurre questa attività di serramento. E dunque cosa succede, dottoressa, se si consumano questi denti? I denti si Sì, consuma, quindi inizialmente si consuma lo smalto, e il consumo dello smalto può portare, come dicevamo, a un assottigliamento, quindi un'esposizione poi della dentina, quindi con un aumento della sensibilità alle temperature, agli acidi dei denti, se non poi a un consumo effettivo di tutte le superfici, quindi un abbassamento del dente, e quindi esteticamente vedremo delle persone che hanno non più i denti lunghi e bianchi, ma dei denti che tenderanno a essere frastagliati come superficie, più corti e più ingialliti. mi chiedevo, dottoressa Carpegna, me lo chiedo dopo perché abbiamo una telefonata, allora chiamiamo in causa anche i nostri telespettatori. Pronto? Sì, pronto? Buongiorno, in diretta, come si chiama? Sì, Mariella. Da dove chiama Mariella? Sono della provincia di Alessandria. Faccia la domanda, buongiorno, bentrovata. Buongiorno. Sì, le volevo chiedere di un arcate dentare, un panoramica dei denti. Certo. E poi cortesemente io metto giù il telefono, le faccio due domande, se lei gentilmente l'ascolto per la televisione. Sì. Certo. Grazie, grazie. Allora, io praticamente ho tasche parodontossiche al 37 e 47, poi rarefazione periapiale al 12 e 22,
non so leggere tanto bene, arretramento del bordo alveolare. Ho 75 anni, poi ho una valvola ortica che è un pochettino stenosi. Io metto giù il telefono, cortesemente mi dice cosa posso fare e se per caso lei fa quei che attaccano i denti senza bucare, sa che mettono i denti, non lo so, ho letto sul giornale che mettono i denti senza, non lo so. Adesso Sapete lei se c'è problemi per il cuore per questo. L'ascolto. Allora. Grazie, buongiorno. Allora, da quello che mi ha detto della panoramica, che ovviamente dovrebbe essere vista sia la situazione che ha in bocca che la panoramica dal vivo, sicuramente potrebbe aver necessità di effettuare delle pulizie più profonde nelle zone dove ci sono le tasche parodontali per andare a pulire appunto la zona dove l'osso si è abbassato e si è formata questa tasca. Le rarefazioni periapicali potrebbero essere dovute a un'infezione o una carie che si è formata nel dente e ha creato un'infezione al fondo della radice, ma ovviamente questo dovrebbe essere confermato poi con una visita clinica per capire il motivo per cui c'è questa rarefazione a livello apicale dell'11 o del 12 e del 21, non so, mi sfuggono i due elementi. E quindi sicuramente può essere consigliata una visita. Per quanto riguarda la patologia cardiaca, sia le cure di cui abbiamo parlato che eventualmente il poter riposizionare dei denti, siano essi con gli impianti o con dei ponti, che penso sia la soluzione a cui lei pensava, non richiedono particolari attenzioni o controindicazioni alle cure dentali, anzi è bene per tutte le persone che hanno patologie cardiache sottoporsi a controlli e pulizie almeno ogni 6 mesi dal dentista. Ecco perché dottoressa, uno dice ma stiamo parlando di denti, che c'entra il cuore? In realtà proprio dalle infezioni della nostra bocca, insomma, l'infezione va in circolo, può anche... Soprattutto le infezioni parodontali, quindi tutto ciò che sono le infiammazioni gengivali, le tasche parodontali richiedono particolare attenzione per rischi di endocardite o persone che hanno valvole cardiache assolutamente, quindi c'è un'attenzione in più. Senta, la nostra telespettatrice chiedeva anche evidentemente dei consigli estetici, mi pare, se si potevano attaccare le superfici, insomma, credo che siano le faccette, presumo. Potevano essere le faccette o magari dei ponti per sostituire dei denti dove mancano. Ovviamente in quel caso lì non c'è controindicazione con le patologie perché si parla di ricostruzioni protesiche e non interventi chirurgici, quindi possono essere effettuati. Però ovviamente tutto questo deve essere sempre valutato da una visita perché deve essere confermato con quello che è effettivamente poi la situazione reale. Allora, dottoressa, abbiamo un messaggio, mi pare. Eccolo qua. Buongiorno, volevo sapere se il dentifricio deve essere con fluoro e se non lo contiene va bene lo stesso? Laura. Allora, il fluoro è una sostanza un additivo che viene messo nei dentifrici perché ha una funzione di protezione contro le carie. Viene rilasciato durante il lavaggio del dente a livello salivare e questo comporta un pH più basico a livello della bocca e quindi una maggiore difficoltà da parte dei batteri di attaccare la superficie dei nostri denti e determinare quindi poi la formazione di carie. Viene consigliato generalmente già a partire dai bambini, ad oggi anche i dentifrici per bambini hanno dei quantitativi di fluoro similari comunque a quelle dell'adulto proprio per questa azione di protezione. Non è fondamentale utilizzarlo ovviamente se una persona non ha una predisposizione nella formazione delle carie, quindi esistono dei dentifrici magari che hanno più azione per denti sensibili o per chi ha problemi gengivali o semplicemente un'azione d'uso quotidiano che possono anche non contenerlo, quindi non ci sono problemi nel non utilizzarlo. 011 06 00774 numero per le chiamate, 348 80 40 254 per sms e whatsapp. La mia curiosità di prima, il serrare forte insomma le mascelle, dunque provocare una pressione ai denti, consuma soltanto il dente o si rischia, che ne so, di
di creparsi, di danneggiare? Assolutamente, nel lungo termine può comportare un rischio di una frattura del dente. Ed è sempre bruxismo comunque? Viene chiamato serramento in questo, sì, in questo caso, però comporta sempre poi un'usura dentale. La differenza fra bruxismo e serramento sta nel movimento. Nel bruxismo ho uno scorrimento tra le superfici, mentre nel serramento ho una tensione e una costrizione poi muscolare, una contrazione muscolare, quindi di conseguenza i denti si schiacciano tra di loro. Come si fa, dottoressa Carpegna, a capire se siamo di fronte a un bruxismo? Allora, generalmente i pazienti riferiscono, al di fuori del punto di vista estetico, in cui siamo già nelle fasi più avanzate, nel momento in cui si vanno a vedere i denti che risultano già rovinati, riferiscono un dolore articolare, una tensione a livello dell'articolazione temporomandibolare o delle guance, quindi generalmente in questa zona qua. Riferiscono di vedersi più gonfi nella zona della mandibola, tant'è che a volte nei pazienti che hanno una costrizione accentuata è possibile abbinare anche dei trattamenti di medicina estetica a base di botulino per ridurre quella che è la contrazione della muscolatura a livello mandibolare e vanno quindi principalmente dolore, tensione, mal di testa nei casi anche più accentuati, quindi vengono principalmente per questo problema. Ok, individuato il problema, che fare? Allora, perché abbiamo visto peraltro, mi scusi se la interrompo, prima ha messo una foto dei denti, la sezione era troncata, cioè, anche dal punto di vista tridimensionale non è quello il dente sano, ecco. No, esatto, ovviamente quando si arriva a quelle situazioni in cui il dente ha perso di volume, ha perso di altezza, siamo già in una fase più avanzata, non siamo solo a una tensione muscolare. Nelle prime fasi quello che può essere consigliato eventualmente, come vediamo dall'immagine della regia, è l'uso di un bite che poi avrà uno spessore e una durezza del materiale diversa in base al grado di bruxismo del paziente, che può essere portato o la notte oppure in tutti quei momenti di tensione di cui parlavamo precedentemente, e questo fa sì di mantenere i denti distaccati tra di loro in una posizione di riposo in cui la muscolatura fa più fatica a contrarsi e quindi evita questo movimento dentale, riportando quindi la posizione, la muscolatura di nuovo in uno stato di rilassamento. Non solo per quello che sono i muscoli masticatori, ma poi anche per quello che sono poi collo e spalle, perché nel lungo termine tutto questo stress, questa tensione può portare anche lievi danni nella posizione, per esempio, nella postura. Quando invece si arriva già a degli stadi più avanzati in cui il dente è effettivamente consumato, allora oltre a risolvere quella che è la tensione muscolare si andrà a ricostruire le superfici dei denti. In questi casi si va a effettuare delle cure su tutti quanti i denti, perché ovviamente se si sono consumati non posso ricostruire solo un dente rispetto a un altro, perché creerei dei dislivelli e quindi poi ancora maggiori problemi nell'occlusione del paziente. Allora, senta, io girando, guardando un po' di foto su internet del bite, vedo sempre la parte superiore. Sì. Allora mi chiedevo, non c'è un bite per la parte inferiore dei denti? Esiste in realtà, allora, o uno o l'altro, non si mette mai sia sopra che sotto, perché ci sarebbe uno spessore superiore. Generalmente col fatto di non aver l'ingombro della lingua, un bite superiore è leggermente più confortevole per il paziente, perché inferiormente si avrebbe, oltre al volume del bite, che comunque richiede minimo 1 millimetro e mezzo di spessore, in più anche il volume della lingua, e quindi il paziente potrebbe fare più fatica ad abituarsi nel tempo, e per questo si sceglie generalmente un bite superiore. Senta, bruxismo e usura dentale. Allora, bruxismo lo abbiamo individuato. L'usura dentale, immagino che masticando... È una conseguenza, esatto. Ma è fisiologico, è il naturale invecchiamento della persona, è il fatto di masticare quotidianamente che ci
Allora, non usure si in qualche modo i arriva, denti? no, non si arriva, No. ovviamente la funzione quotidiana non arriva a portare gravi danni di usura, un pochettino sicuramente ci sarà nel tempo un assottigliamento dello smalto, ma quello riguarda più quello che è il colore poi eventualmente dei denti che tendono con gli anni a ingrigirsi o ingiallirsi leggermente. Con usura però no, intendiamo proprio quello di cui parlavamo prima, quindi di una riduzione del volume dei denti che come per esempio in questa immagine troviamo ovviamente ridotti e tagliati nei margini incisali. Abbiamo due tipologie di usura, abbiamo un'usura che può essere meccanica data appunto dal bruxismo per esempio o da questo sfregamento degli elementi, e poi abbiamo anche un'usura eventualmente acida che può essere data dall'utilizzo da parte dei pazienti di sostanze come acqua e limone, piuttosto che magari da malattie da reflusso gastroesofageo, oppure in pazienti molto giovani per esempio che soffrono di bulimia. Okay. E come Ecco, vediamo qua per esempio in vediamo, questo caso. qua Esatto. siamo in una fase Una fase avanzata, acida, direi. sicuramente una fase avanzata e molto probabilmente acida, perché come vediamo è nelle superfici frontali principalmente. Probabilmente in questo caso abbiamo un'usura da consumo di limone o comunque cibi acidi, perché quelle da reflusso piuttosto che da bulimia tendono a essere sul lato palatino e linguale della bocca. Ecco, una persona che volesse porre rimedio a un sorriso di questo tipo, cosa c'è? Insomma, c'è la possibilità, ci sono Assolutamente sì. margini per insomma, Assolutamente. ridare una fisionomia ai nostri denti un po' più bella? Assolutamente, sì, no, assolutamente. Quello che si va a rifare, si va a ricreare a ricostruire principalmente inizialmente le superfici dei denti posteriori per ridare una stabilità all'occlusione del paziente e ricreare uno spazio sui denti davanti che è venuto a mancare nel momento in cui i denti si sono consumati e hanno iniziato a battere l'uno con l'altro. E dopodiché tramite l'uso o di corone o di faccette si può andare a ricostruire i denti anche davanti, assolutamente. Come per esempio in questo caso penso sia stato sufficiente andare a effettuare delle ricostruzioni con delle faccette. Con delle faccette. Sì. Ci vuole un minimo di superficie del dente originale? Un minimo sì, quello che va allora in base alla quantità di superficie del dente originale si potrà scegliere se effettuare dei ponti o delle capsule rispetto che effettuare delle faccette. Quello poi va ovviamente a scelta del clinico e in base alla situazione singola di ogni paziente, però generalmente si può risolvere in tutte le situazioni. Nelle casi più complessi ovviamente sono dei casi che devono essere studiati tramite fotografie, impronte e non esiste una soluzione standard per tutti che ci permette di proporre la stessa terapia ovviamente a tutti i pazienti che hanno questa problematica, però per tutti c'è una soluzione adatta a loro ovviamente. Senta, mi chiedevo, ci sono anche delle soluzioni al di là del mero problema dentale per migliorare la situazione di una persona che soffre di bruxismo? Perché, mi spiego, rifaccio tramite ponti quant'altro, faccette, Certo. i denti, poi tanto continuo a digrignare, quindi siamo Si di va a nuovo da capo. rovinare poi la Questo superficie della ricostruzione invece che del dente. Allora, no, generalmente ovviamente viene poi abbinato un bite a questi pazienti per evitare che vadano a consumare la superficie anche dei denti ricostruiti. Successivamente vengono mantenuti comunque dei controlli per le attività muscolari intense, come dicevamo prima può essere abbinato o dei trattamenti con la tossina botulinica, quindi il Botox a livello dei muscoli masticatori, oppure delle TENS, quindi degli elettrostimolatori che vadano a decontrarre la muscolatura e quindi mantenendo in questo caso quindi dei controlli. Esistono poi degli accorgimenti che le persone possono avere durante la giornata se si accorgono di serrare o stringere particolarmente i denti. Al giorno d'oggi che siamo nel mondo tecnologico esistono delle applicazioni che ci mandano dei reminder di non serrare, non bruxare, fa attenzione al fatto che magari se stai stringendo meno i denti, più semplicemente ci si può
attaccare al computer se uno è abituato a stare alla scrivania o comunque in una zona di passaggio frequente in casa, un post-it che ci può ricordare ogni volta che lo guardiamo di ridurre quella che è lo stress e la tensione muscolare. Senta, prima la regia ha messo un'immagine su una sorta di decalogo per mantenere lo smalto dei nostri, eccolo qua, preservare lo smalto dei denti, decalogo, più che decalogo, 5 norme, vengono qui, 5 regoline, secondo lei c'è qualcosa in più che non è stato elencato, più o meno sono indicazioni, sono di massima? esatto, per mantenere comunque una buona salute orale, direi principalmente. Ovviamente lo smalto si rovina nel momento in cui viene a macchiarsi o cariarsi, quindi sicuramente le bevande gasate possono comportare un aumento sia delle carie contenendo zucchero, sia un'abrasione acida delle superfici. Il lavaggio dei denti ovviamente è la base quotidiana del 3 volte al dente 3 volte al giorno per 2 minuti per mantenere una buona igiene orale, e il consumo di cibi ricchi di calcio e integratori, quello è più a livello infatti sistemico generale ovviamente. Senta, io guardavo la prima regola subito, lava i denti dopo ogni pasto. Allora mi chiedevo, visto che insomma sono persone che iniziano dalle 8 del mattino e vanno avanti fino a ben oltre le 8 di sera, quindi probabilmente 1/2 pasti li fanno fuori sul casa. Posto di lavoro fuori casa. Ecco, è il caso di attrezzarsi portando uno spazzolino? Quando qualcosa? possibile, ovviamente è sempre preferibile avere uno spazzolino dietro da poter utilizzare anche sul luogo di lavoro, se no poi dopo vedremo alcuni accorgimenti. Allora, vedremo alcuni accorgimenti, perché chiaramente diamo la linea alla nostra telespettatrice o al nostro telespettatore da casa. Sentiamo chi è. Pronto? Pronto? Mi sente? Eccoci qua, buongiorno, come si chiama? Buongiorno, mi chiamo Franco, italiano. Volevo sentire la dottoressa, potrebbe passarmelo? La sta sentendo, faccia pure la domanda, Franco. Sì, grazie. Allora, siccome io un po' più di 20 anni fa ho fatto impianto, e adesso per dire l'età che ho, vedo che non mi coverebbe più cioè volevo sentire un po' il parere suo, perché sono quasi tutti da togliere, no? Se c'è un modo di salvarli, però siccome 2 ci sono quelli sotto che praticamente li devo levare per forza, perché cioè, masticando si appoggiano sulla gengiva e si infiammano, no? Allora, sicuramente bisognerebbe vedere la situazione dal vivo. Ad oggi ci sono diverse soluzioni che ci permettono, come vedevamo, di riutilizzare i denti che abbiamo, anche se consumati, per ricostruirli e ricreare la forma corretta del sorriso. Altrimenti, se le radici del dente o il dente stesso non è più utilizzabile, possono venirci incontro delle soluzioni con degli impianti in cui si può andare a riabilitare un'intera arcata, posizionando eventualmente 4 o 6 impianti. E in quel caso lì vengono estratte le radici che non si possono più utilizzare. L'immagine, quella che ci propone dalla regia, prevede inferiormente un all on four, quindi la sostituzione dell'arcata inferiore mediante 4 impianti. E quindi in quel caso si può optare per questa soluzione. Se sono già presenti degli impianti in bocca, eventualmente si può valutare se riutilizzarli oppure andare a sostituirli eventualmente. Bisogna sempre che il paziente abbia tutti i dati, il passaporto implantare, cioè tutti i dati dell'impianto riguardanti la marca, la dimensione e il diametro dell'impianto. Ecco, non so se c'è ancora Franco in linea, mi pare di aver capito che avesse fatto l'impianto 20 anni fa e adesso iniziava a avere dei problemi. Allora mi chiedevo, 20 anni credo che sia è un buon range. Io ho degli impianti e spero di arrivare ai 20 anni, perché non so quanto mi reggono. Allora, ad oggi gli studi in realtà danno una sopravvivenza implantare del 98% già a 15 anni, quindi stiamo, sì, stiamo andando bene. È già andato. Sì, ecco, ma in questo caso, ecco,
se balla o dopo 20 anni si muove un impianto, probabilmente non regge più nell'osso. Mi chiedevo, si può rimettere sempre lo stesso impianto o bisogna rifare qualcosa di diverso? Allora, gli impianti si ammalano per implantite invece che parodontite, così come i denti, perché la parodontite è comunque una malattia dell'osso e dei tessuti che sono intorno al dente o all'impianto. Quindi se non vengono effettuati controlli, pulizie e cure del caso, possono comunque essere persi. Nessun problema nel caso, si va a togliere l'impianto e posizionarne uno nuovo eventualmente. Allora, questa è un'immagine per esempio di un caso in cui c'è stata una perdita d'osso intorno all'impianto, una radiografia, e quindi l'osso è venuto a perdersi, si era formata una tasca. quindi lì si può comunque andare a tamponare via in modo da ribloccare. Dipende dalla situazione, o si vanno a fare degli interventi di rigenerazione ossea oppure si estrae l'impianto. Allora, abbiamo una telefonata. Pronto? Pronto? Senti, io ho preso il numero qui per televisione, no? Buongiorno. Sì, Qui, su canale 7. siamo noi. Pronto, Ha bisogno di parlare con la dottoressa? Sì. Allora, come si chiama intanto? Nome di battesimo? Io mi chiamo Restante Gaetana, siccome ho dei problemi seri con questi denti. Allora Gaetana, faccio la domanda. C'è qui la dottoressa che la sta ascoltando. Perché io ho fatto 2 dentiere, però mi cadono sempre giù e le dentiere non mi sta su. E io volevo se c'era uno studio da voi altri per poter venire a vedere cosa si può fare. Quanto tempo fa le ha fatte le dentiere, signora Gaetana? L'ho fatte da poco, prima l'ho fatte da un altro dentista, no, sono andato da un altro, dice che la bocca si deve abituare, ma io metto sempre la coda e che i denti mi cadono sempre. Dice che mi manca l'osso. Allora, è vero che le protesi mobili totali possono avere dei problemi per quello che è la tenuta. Ma questi non stanno neanche 5 minuti, dottoressa. Perché purtroppo, soprattutto per quello che riguarda quella inferiore, spesso se uno è stato per tanto tempo senza denti, l'osso un pochettino, è vero, si ritira e quindi ho meno superficie di appoggio e che mi tenga su quella che è la protesi. Però questo non è un problema in assoluto per quello che possono essere l'utilizzo delle protesi, nel senso che si possono posizionare eventualmente degli impianti a cui agganciare la sua protesi, anche laddove osso sia poco presente. Questo deve essere verificato tramite una TAC tridimensionale, se ne può sempre aggiungere o comunque effettuare degli interventi, degli innesti di osso che poi ci permetteranno di posizionare degli impianti sia sopra che sotto. Di conseguenza questo ci permetterà di dare una maggiore ritenzione, un maggiore aggancio alle protesi. Va bene, ringraziamo la nostra telespettatrice, poi insomma di professionisti bravi ce n'è in giro, io non so gli impegni della dottoressa Carpegna, non so se eventualmente ci dà l'ok per dopo la trasmissione richiamarci e forniremo il numero per magari un consulto, ma questo al di fuori di questa nostra trasmissione. Dunque piuttosto la signora Gaetana, se volesse chiamare dopo le 3, al limite, insomma, gli daremo il numero per vedere cosa si può fare. Insomma. Assolutamente. Allora abbiamo, il numero è peraltro 011 260 4444, è sempre il numero di Rete 7, la dottoressa Carpegna gentilmente ci lascia il suo numero, dunque possiamo girarlo a chi ne avesse bisogno. Allora, ecco qua, la regia mi ha anticipato, c'è un messaggio. Buongiorno, 25 anni e a 10-12 anni parecchie otturazioni sono state aggiustate con l'uso del mercurio. Devo preoccuparmi per quanto riguarda la salute? Allora, una volta si utilizzava molto le otturazioni in amalgama. Le otturazioni in amalgama non comportano un danno a livello della salute sistemica dei pazienti in pazienti sani. Possono essere rimosse nel momento in cui dovessero cariarsi nuovamente i denti o per motivi estetici, eventualmente se non di proprio gusto, sostituite con resina composita, quindi dello stesso colore del dente. L'unica
uniche accortezze che devono essere rimosse tramite una procedura particolare, l'uso per esempio di questo foglio verde che vediamo in immagine, che è chiamata diga dentale, poi per ridurre quello che è l'ingestione da parte del paziente dei truccioli della polvere di mercurio e ovviamente devono essere utilizzati degli aspiratori durante la rimozione, quindi non ci sono danni per la salute. Se mi consente poi il parallelismo, è come in questa foto, come se fosse ieri e oggi, insomma, Sì. quello era quello che si usava. Esatto, Che, ad insomma, oggi non si usa più l'amalgama ovviamente. Allora, abbiamo una telefonata, sentiamo chi è con noi. Pronto? Pronto, io ho telefonato prima perché gli ho detto che ho fatto 2 dentiere ma non stanno su. Sì. Neanche 5 minuti la colla non tiene e vanno giù i denti. Io volevo, se voi avevate uno studio, che prendo un appuntamento sì. e venire a vedere cosa si potrebbe fare. Allora signora, non so se probabilmente non ha visto telefoni allo 011 260 4444 che è il nostro numero di centralino, e le sarà dato il numero della dottoressa che ha consentito a vedere un attimo la sua situazione. Quindi, però deve chiamare dopo le 3, signora. Allora, speriamo che almeno al telefono abbia capito, evidentemente non era davanti a uno schermo. Diciamo, non si usano più per cosa? Motivi estetici? Sia per motivi estetici sia perché in realtà poi il problema delle amalgame, di quello che era il danno poi effettivo nella salute, erano i vapori e le polveri di mercurio che venivano rilasciati mentre venivano effettuate le otturazioni, quindi poi il danno effettivo era quasi più per gli operatori che per i pazienti a cui venivano effettuate le otturazioni, e quindi non c'è più indicazione, anzi c'è la controindicazione all'uso dell'amalgama dentale proprio a livello europeo, pertanto no, non sono più utilizzate. Va bene, allora 011 0600 774 il numero per le chiamate, 348 80 42 54 per sms e WhatsApp. Eravamo rimasti fermi sulle regole, ecco, dello spaziolarsi fuori casa. Ci sono alcune accortezze in realtà che uno può utilizzare nel momento in cui non ha la possibilità di lavare i denti con spazzolino e dentifricio, che ovviamente è la soluzione che è preferibile quando uno ha la possibilità. Ci sono degli spray, per esempio, che riducono il pH acido della bocca, e questo permettono la riduzione della formazione appunto di carie nel tempo. È preferibile magari terminare il pasto con verdure crude o fibrose che quindi tramite la masticazione consentono anche un po' un'autodetersione di quello che sono le superfici dentali. Portarsi dietro eventualmente il filo interdentale da passare alla fine del pasto, e che occupa meno spazio rispetto a quello che potrebbe essere spazzolino e dentifricio, oppure se proprio non c'è la possibilità utilizzare magari l'utilizzo di chewing gum o gomme senza zucchero, che però non devono essere masticate per più di qualche minuto. Non deve essere poi ovviamente un'abitudine nella masticazione, perché sennò ritorniamo a una tensione muscolare e a uno stress muscolare che può portare poi al bruxismo e al serramento. Questo per esempio è uno spray che si trova in farmacia, che può essere utilizzato a fine pasto per ridurre il pH acido della bocca. Bene, allora non ho capito se c'è una telefonata. Allora sì, andiamo a sentire chi è con noi. Pronto? Pronto? Io sono la signora di prima che avevo telefonato. Ma come fa a trovare sempre la linea? Signora, deve fare un numero. Signora, questa è una televisione, è uno studio televisivo, quindi telefoni a questo numero che vede in sovraimpressione, 011 260 4444, che è sempre uno studio televisivo, e le sarà fornito il numero a parte della dottoressa, che non lavora qua perché potrebbe essere un'idea, dottoressa, mette qua Posso fornire le visite in diretta direttamente. Potremmo fare delle visite in diretta, una nuova frontiera delle trasmissioni. Come i classici programmi americani, facciamo la visita in diretta, direttamente. Adesso studiamo il nuovo format. Esatto, al posto dello studio televisivo con telecamere mettiamo un riunito e facciamo venire i pazienti in studio e offriamo le consulenze. Va bene. Facciamo una nuova frontiera. Allora,
C'è una telefonata, ho quasi paura. Pronto? Buongiorno. Buongiorno, come si chiama? Buongiorno, senta, io volevo sapere una cosa dalla dottoressa molto bella e gentile. Io chiamo dalla Val d'Aosta, Sì. mi chiamo Floriana e Floriana. volevo chiederle, dottoressa, Mi dica. io ho innanzitutto più di 70 anni, ho dei bei denti gialli, veramente, che proprio ogni volta che mi lavo. E in più le dirò che io mi sono informata, chiaramente poi ai miei dentisti, vado a farmi la mia pulizia dei denti e tutto, e mi hanno detto che siccome io ho 2 impianti laterali e poi sopra ho comunque denti rivestiti, è impossibile sbiancarli, me li devo tenere gialli. Allora, in realtà è vero che la ceramica degli impianti, delle capsule o dei rivestimenti non può essere sbiancata, può essere solo lucidata eventualmente. Invece i suoi denti naturali, su quelli invece si può andare tranquillamente ad agire con uno sbiancamento. Purtroppo le superfici in ceramica o in zirconia o in composito possono essere sostituite ma non sbiancate dai composti che abbiamo per lo sbiancamento. Vede, io purtroppo i miei sono solo quelli inferiori, anzi neanche tutti. Quelli sopra purtroppo, come ho detto prima, ci sono o impianti o quindi niente, allora in poche parole, vabbè, continuo a tenermi come sono. Eventualmente possono essere sostituite le corone sugli impianti o i rivestimenti, rendendoli tutti quanti di un colore più chiaro. Praticamente rifarmi un po' la bocca, diciamo. Si può fare eventualmente, quella è un'opzione. Sì. Ho capito. Benissimo, grazie dottoressa. Ci mancherebbe, buona giornata. Grazie anche alla trasmissione. Ringraziamo la nostra telespettatrice dalla Valle d'Aosta. Stavo pensando nel frattempo, perché se tanto mi dà tanto un impianto, cioè il colore di un impianto viene deciso sulla base degli altri denti, se poi sbianco i denti rimane la differenza con l'impianto. Può capitare, generalmente sì, però ovviamente si tende ad andare sempre sui colori più chiari possibili, o pazienti che hanno magari denti molto pigmentati, magari effettuare uno sbiancamento prima di fare le corone definitive, se ha una richiesta estetica alta. Quindi perché tanto poi si colora un po' anche il... No, si va a fare prima lo sbiancamento, quindi ottenendo un colore più chiaro per tutti quanti i denti, e poi il nuovo dente dell'impianto si va ad adattare al colore ottenuto con lo sbiancamento. Ecco. Allora, abbiamo una telefonata? Pronto? Pronto? Siamo un po' in ritardo. Signora, azzeri il volume del televisore, parla e sente esclusivamente dal telefono. Pronto? Pronto, sono il catalano Pietro. Allora Pietro, azzeri il volume del televisore, perché se sta ascoltando noi dallo schermo ci mette una vita. Parliamo tranquillamente dal telefono. Allora, diamo il tempo al nostro telespettatore di... No, è caduta la linea. Era da azzerare il televisore, non il telefono, speriamo. Vediamo un po', intanto abbiamo un'altra telefonata, dottoressa. Pronto? Pronto? Buongiorno, come si chiama? Mi chiamo Deborah, chiamo da Michelino. Allora, Buongiorno, Deborah, faccia pure la domanda, buongiorno. Buongiorno. Senta, ho una bimba di 9 anni, quasi 10, che ha delle macchie bianche sugli incisivi. Sì? Ha un paio di macchiette bianche sugli incisivi e non c'è niente da fare, il restante dei denti ha il suo colore, insomma, leggermente più scuro, quindi non ci sarebbe nulla da fare, nessun trattamento, qualcosa. Allora, può essere una demineralizzazione dello smalto. Ce l'ha solo sugli incisivi o anche sui primi molari? No, solo sugli incisivi. Solo sugli incisivi. Allora, quello che potrebbe essere utilizzato è quello che potrebbe essere appunto una demineralizzazione dello smalto genetica, che quindi si è formata durante la crescita. Fin tanto che il dente non si consuma, non si carica in quella zona, non c'è indicazione alla sostituzione, cioè la rimozione della zona più bianca effettuando un'otturazione estetica dello stesso colore del resto del dente. Esiste la possibilità, volendo, di fare delle microinfiltrazioni di resina composita che non vanno a rovinare il dente né a consumarlo o a braderlo,
che aiutano per quello che è l'effetto ottico a ridurre questo effetto gessoso bianco sugli incisivi, quindi quello può essere effettuato, sono dei trattamenti che viene chiamato microinfiltrazione. Ok, perfetto. Va bene. Fantastico. Niente, ci Allora, mancherebbe, buona giornata. Ringraziamo la nostra telespettatrice. Dunque, ci possono essere queste, ecco, l'avevamo visto con la regia, queste macchioline bianche, quindi è un effetto della Demineralizzazione. Ah. Chiedevo se fosse anche sugli altri elementi perché esiste proprio una situazione che si chiama MIH che è tipica dei bambini e si forma sui primi incisivi e sui primi molari. Telefonata. Pronto? Pronto, sono il catalano Pietro. Ah, eccoci qua. Pietro, faccia pure la domanda. Mi sentite? Sì, forte e chiaro. Niente, sono già 2 anni che fanno taglia e cuciono, adesso a febbraio devo andare di nuovo, ma mi devono mettere ancora il perno, ancora non hanno finito queste Vitalgente 96 Torino lì. E ancora non sono riuscite a mettermi dentro, speso per 10.000 euro e ancora sono dietro all'orlo ancora. E la domanda? Capito? E qual è la domanda? Troppo tempo? La domanda è che questo qui è ancora o solo delle tante, farla capire, oppure faccio da cavio, non capisco io. Che loro mi dicono di stare tranquilli, che mi dovrebbero mettere di nuovo la dentiera nuova, perché quella vecchia si rompevano i denti continuamente, quelle che mi avevano messo fisso, i 4 penni sopra e i 4 penni sotto. Ok, quindi soluzione con degli impianti. Purtroppo in questi casi è un po' difficile aiutarla a distanza, quindi ci possono essere delle complicazioni durante gli interventi, però è bene che ci sia ovviamente una relazione, deve rapportarsi col medico che l'ha presa in cura e che ha effettuato il trattamento, non è possibile tramite una telefonata. Su 2 piedi così senza sapere. Purtroppo, dottoressa, ecco, quello che forse non percepiscono i telespettatori e che magari anche noi stessi a volte facciamo fatica a capire, uno stesso intervento su 2 persone diverse, uno perfetto, l'altro iniziano ad esserci problemi, insomma ogni persona fa Ci sono storia tantissime variabili, le tecniche, già le tecniche esistono tecniche diverse per effettuare la cura di uno stesso problema. Di conseguenza c'è la variabile dell'operatore, la variabile della tecnica, la variabile del paziente, la variabile della cura che ha il paziente successivamente al trattamento, quindi ovviamente ogni situazione è a sé stante. Sì, io addirittura davo per scontato lo stesso operatore, la stessa tecnica, tutto, cambia il paziente e cambiano i risultati. Può cambiare, nella maggior parte dei casi no, ma ovviamente una percentuale sì, può cambiare, assolutamente. Allora, qua la regia il filo interdentale è giusto, è corretto come lo sta utilizzando la nostra modella in foto? Potrebbe essere in realtà anche una maniera, adesso così non è la posizione più comoda in cui indicare di passarlo, però può essere sicuramente una Ecco perché, dottoressa? Ma per una questione di ergonomia principalmente, nel senso che il filo deve essere, per avere una maggiore ergonomia, arrotolato sui medie, sulle dita medie, e poi viene tenuto in tensione tra pollice e indice e viene mosso quindi poi sui denti tramite le 2 dita. Allora, abbiamo una telefonata, rapidissimi, pronto? Sono io di nuovo, catalano Pietro. Sì. Allora Pietro, non so se ha sentito, purtroppo così su 2 piedi bisognerebbe vedere la sua, insomma, il suo stato di salute, la sua situazione della bocca. È chiaro che insomma dà un po' fastidio, dice, ma sembra una cavia, diceva prima, purtroppo è un po' difficile darle un consulto così telefonico su delle cure che ha in atto. Purtroppo è così. Allora, siamo al termine, tra l'altro, del nostro appuntamento, che è volato, dottoressa. Sì. Abbiamo avuto molte telefonate oggi. Abbiamo avuto la nostra telespettatrice che spero che abbia capito dopo le 3 di richiamare. Che, il numero da chiamare. Però ci ha dato una bella idea sul futuro della nostra trasmissione. Il prossimo format televisivo. Allora,
Io ringrazio per essere stato qui con me in studio la dottoressa Giorgia Carpegna, grazie. Grazie a voi. Ricordiamo, Giorgia Carpegna, odontoiatra in Torino. Allora, grazie dottoressa, io invece congedo i miei telespettatori e chiudo la trasmissione ricordandovi gli appuntamenti quotidiani con Buongiorno Dottore, quindi sempre alla stessa ora, tutti i giorni. Linea alla regia, arrivederci, a presto.